Se il ritmo ti lleva a muovere la cabeza Io non pensavo come è Mi musica non discrimina a nadie La foglietta corta dell'Adidas La cintura con filetti di color oro E i pantaloni di questo rosa con qua neri E le calze della jumping E adesso E poi metto sopra la felpa della fix design Questo è il mio borsone della Maiors E dentro ci porto il sottosella della fix design La cuffietta E qua dentro l'altra cuffietta di quello grigio che lascia il maneggio Le chiavi della cassetta, la lounge Qua dentro ci sono i guanti La capezza E poi i croccantini Qua c'è il cap dell'Amichel Poi questa è la cuffietta Il pile Che oggi si userà a rosso E poi I croccantini che sono sempre Mentre aspetto l'Alice e la Emma che arrivano Perché l'Emma sta arrivando a piedi da casa sua L'Alice invece sta arrivando in macchina da casa sua E quindi io, l'Emma e l'Alice Andiamo insieme al maneggio Intanto sono qui con questo piccolo battufolo di peli Piccolo, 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 battufolo di peli Piccolo, piccolo E poi Intanto Sono invidichiamata con un alandro Ciao, ciao, ciao Buona coniglietta di soccolato Grazie cuore Oh, l'ho pardato Sembra il letto da Lamborghini Ciao, metti qua Con il braccialetto Con il braccialetto hai ragione Che tenera È arrivata la gelataia Ma gli stiamo portando i soldi Gelataia Una sorpresa Alle toppe Che in pratica gli ho detto Che non potevo venire a cavallo oggi Mercoledì Ma perché mia mamma non voleva In pratica gli ho risposto di no E ora sto andando da loro Però loro non lo sanno Arriva gatto Fuori piove No, non ce l'ho l'ombrello Ciao, ciao Ciao, brutto pesa Ho detto lì Va che il pezzo che ho fatto io lo devi mettere nel vlog Eh sì No, ti rimando tutto a te Oggi no Ci appiccioniamo Ci appiccioniamo Noi stiamo mangiando Perché te lo stiamo mangiando Siamo mangiando Succherini Aggiornamento Siamo qua Per vedere la lezione Insieme a lei Ormai qua la telecomera E niente Però ora la stanno trattando Vi lasceremo dai Delle foto al video Che belle clip Credo E non crediamo Come dire la lice Il telefono E' un problemino tecnico La lice è scema Perché voi dovete sapere Perché la lice ha tette E quindi il cervello gli è caduto lì dentro Allora Avventure sotto l'acqua Per andare di là Dalla lice E dalle lita Per colpa Di due imbecilli Che sono di là Nell'altra parte del maneggio E noi siamo sotto l'acqua Che io c'ho il giubbotto Che se faccio così E' una spugna Ma cagata E' il frattore Raga io mi ammazzo Che pirla Una così pirla Sto bagnando il cielo Perché lo devo cambiare Però lì se si bagna Non succede niente Perché va sotto l'acqua Sotto c'è sulla pellicola di vetro Non c'è sulla pellicola Raga sembra un fogotto Però c'è Mi copre Ah raga E' nato il nuovo puledro Ah tu non l'hai visto Si che l'ho visto Ieri è nato il puledro Quello di ieri non l'ho visto E' un mare Ah tu non l'ho visto Grazie.